essere. Dopo il sì del Senato alla richiesta di cambio regione di Sappada, sono diversi i comuni pronti a fare le valigie verso Trentino e Friuli. Attimi di panico questa mattina quando in tribunale è arrivata una telefonata minacciosa, faccia esplodere una bomba, la cittadella della giustizia è stata subito evacuata. Il sindaco di Vicenza ha raggiunto i lavoratori della Lovato davanti al presidio permanente allestito ai portoni dello storico stabilimento berico a rischio chiusura. La Marca registra il sesto morto sul lavoro dall'inizio dell'anno, non ce l'ha fatta questa mattina dopo 6 giorni di agonia l'operaio vittima dell'incidente di sabato scorso alla distilleria di Monastier. Le lavoratrici di una cooperativa avevano denunciato molestie da parte dei profughi, ma ora la procura vuole archiviare il procedimento alla rabbia delle vittime. Immagini scabrose di minorenni nel PC del parroco, condannato a 5 mesi un prete di una parrocchia del Padovano. Tecnologia rivoluzionaria, un macchinario che permette alle mamme dei bimbi prematuri di registrare il loro battito del cuore e il respiro, i rumori riproposti nella cura con benefici immediati. Ben ritrovati, edizione regionale dei notiziari di Antenna 3 Nord-Est, lo avete dunque sentito dai titoli, fuga dal Veneto. Dopo il sì del Senato alla richiesta di cambio regione di Sappada sono diversi davvero i comuni pronti a fare le valigie verso il Friuli ed il Trentino. Sentiamo. C'era sempre qualcuno che diventerà confinante di una provincia autonoma e che chiederà di andare via. All'indomani del voto del Senato che dà il via libera 10 anni dopo la consultazione referendaria al passaggio di Sappada dal Veneto al Friuli Venezia Giulia, la maggior parte dei comuni di confine scalda i motori e se arriverà il sì anche dalla Camera comincia a pensare concretamente a fare le valigie verso lidi più favorevoli, leggi, regioni autonome, un desiderio che accarezzano non solo quei 17 comuni veneti che attraverso un referendum già si sono espressi per il cambio di regione, dalla Monna ad Asiago a Cintocao Maggiore, ma anche altri territori di confine della Marca trevigiana che guardano con desiderio oltre Livenza, da Fregona a Porto Buffolè, ed il rischio che il caso Sappada inneschi un effetto domino di fuga dal Veneto pare sempre più concreto, aspetto che getta benzina sul fuoco della campagna referendaria per l'autonomia del Veneto. Se non hai l'autonomia te la vai a cercare. Lo dimostra la Catalogna, no? Se non hai l'autonomia te la vai a cercare. Questi comuni, se avessero un Veneto autonomo, non avrebbero mai pensato di andare da altre parti. La verità è che noi dobbiamo fare il Veneto autonomo. Non accadrà, per carità. Accadrà allora che tutti se ne andranno, anche il Veneto se ne andrà e finirà che Bolzano avrà lo sbocco al mare. Rincara la dose Simonetta Rubinato, da sempre sostenitrice delle istanze autonomiste del Veneto. Se il referendum del 22 ottobre era un'opportunità, dice la deputata del Partito Democratico, ora, dopo il voto del Senato su Sappada, diventa una necessità per evitare la disgregazione del Veneto. Quantomeno ci sono altri 17 comuni del Veneto che hanno già votato per staccarsi del Veneto ed andare o in Friuli o in Trentino Alto Adige. Una risposta va data anche a questi. A mio parere questo effetto slavina, lo dico da tempo, si può fermare soltanto con il riconoscimento del Veneto autonomo. Siamo alla cronaca dal veneziano, attimi di panico questa mattina quando in tribunale è arrivata una telefonata minacciosa. Alle 10:35 faccio esplodere una bomba. Una telefonata giunta in tribunale a Venezia poco prima delle 10 ha fatto scattare l'allarme. Subito è stato attivato il protocollo di sicurezza con immediata evacuazione di tutte le persone presenti nella cittadella della giustizia e misure analoghe sono state adottate nel tribunale di Rialto e al minorile di Mestre, visto che dalla telefonata non era chiaro a quale sede si riferisse l'uomo, che si è qualificato come un indipendentista veneto. Sul posto sono giunte le forze dell'ordine e gli uomini della polizia municipale, i vigili del fuoco e i mezzi di soccorso con il supporto delle unità cinofile. La situazione a Piazzale Roma è rimasta piuttosto tranquilla nonostante l'evidente assembramento di persone nell'area esterna alla struttura. Sono state eseguite le indagini del caso per accertare se ci fosse un effettivo pericolo, poi l'allarme è cessato verso le 11:30.
Un altro allarme bomba era scattato anche qualche ora prima, nella tarda serata di giovedì, sempre a Piazzale Roma. Una valigetta metallica abbandonata aveva insospettito i passanti, che hanno dunque chiamato il 115. Poco dopo sono giunti sul posto i vigili del fuoco e, come da prassi, hanno messo in sicurezza la zona, in attesa degli artificieri, cui è spettato il compito di verificare come all'interno della valigetta non ci fosse nulla. Ed ora parliamo della crisi della Lovato Gas. Il sindaco di Vicenza ha raggiunto i lavoratori della Lovato davanti al presidio permanente allestito ai portoni dello storico stabilimento Berico a rischio chiusura. Tra l'altro ha fatto tutta questa cosa in maniera molto miope e superficiale. Prende appunti il sindaco di Vicenza Achille Variati, che ha incontrato i lavoratori della Lovato Gas di Strada Casale davanti al presidio fisso, dipendenti a rischio occupazione, dopo che il gruppo Emiliano Landi, che ha acquistato lo storico stabilimento, ha deciso di delocalizzare e trasferirsi nell'Europa dell'Est, lasciando in mezzo a una strada 110 famiglie vicentine. Il primo cittadino ha garantito precise mosse da parte sua. Mi si dice un'azienda che produce, un'azienda che ha ordini, un'azienda che fa utili, e la si chiude e si mandano a casa 90 lavoratori e l'indotto oltre 120 persone. Perché? Per una ragione solo finanziaria, borsistica, ma il piano industriale va proprio bene, che ce ne potrebbe essere un altro. Ecco, cose che dovremmo chiarire e io cercherò per quello che posso di farlo. Attenzione, ci muoviamo in un campo molto delicato e io sindaco intendo andare a fondo. I lavoratori sono stanchi, si sentono traditi, presi in giro, ma hanno intenzione di non mollare. Siamo tutti quanti in attesa di segnali, in attesa spasmodica, perché la situazione di ansia che ci portiamo avanti da 20, un mese, inizia a pesare sul serio. Questa è a nostro avviso un modo meschino di trattare le persone che hanno sempre contribuito ad arricchire il marchio Lovato. Un appello forte alla politica, ai politici vicentini che ci rappresentano a Roma. La politica secondo me può darci una mano. Questo sarebbe il momento di dimostrarci che la politica ha un valore che può essere toccato dal singolo cittadino. Hanno fatto ritorno a Meolo, paese di residenza, i corpi dei 3 componenti della famiglia Carrer, papà Massimiliano, mamma Tiziana e figlio Lorenzo di 11 anni, precipitati in una voragine del vulcano Solfatara a Pozzuoli. La tragedia era avvenuta il 12 settembre scorso nel corso di una visita turistica della famiglia. Si è salvato solo il figlioletto di 7 anni, Alessio, in affido ora ai nonni. Il piccolo è tornato nella sua casa a Meolo qualche giorno fa. Del trasferimento delle salme in Veneto se ne è occupato il comune di Pozzuoli. Questa sera sarà allestita la camera ardente a Fossalta, dove domani alle 15:30 si svolgeranno i funerali. Il sindaco ha già annunciato che la piazza verrà chiusa al traffico e sarà proclamato il lutto cittadino. Sempre cronaca, ma questa volta dal Trevigiano. La Marca registra il 6° morto sul lavoro dall'inizio dell'anno. Non ce l'ha fatta questa mattina dopo 6 giorni di agonia l'operaio vittima dell'incidente di sabato scorso alla distilleria di Monastier. Sentiamo. Non ce l'ha fatta Lorenzo Brisotto, il 48enne dipendente della distilleria di via Pralongo a Monastier, rimasto vittima sabato mattina di un grave incidente sul lavoro. Aveva perso i sensi per le esalazioni provenienti dalla vasca delle Vinacce. Era caduto, era andato in arresto cardiaco, ma i paramedici del SUEM 118 lo avevano rianimato e stabilizzato, portandolo in ospedale. Grave, ma apparentemente non gravissimo. Anche se l'incidente è avvenuto una settimana fa, abbiamo tutti, sperato e creduto potesse evolvere diversamente, ecco. Così il sindaco di Monastier, Paola Moro, che conosceva Brisotto, padre di 2 figli di 19 e 13 anni, abitava con loro e la moglie Cristina in via Pietro Novello ed era un grande appassionato della bicicletta. Correva come cicloamatore nel Team Bike Texa. È il 6° morto sul lavoro nella Marca dall'inizio dell'anno, a precedere quella di Brisotto la morte analoga per asfissia il 24 agosto alla cantina Cide di Mareno di un 43enne di San Polo
Paolo Di Piave. Con il senno di poi diciamo che tutti gli strumenti che vengono utilizzati dalle aziende anche per i corsi insomma sono fondamentali, sono importanti, perché anche i compagni di lavoro che sono anche loro insomma coinvolti in questo dramma hanno tentato il possibile per salvare Lorenzo, però non è bastato, insomma, non è bastato, però sono fondamentali gli strumenti della sicurezza e di tutto quello che si può fare nei luoghi di lavoro, insomma. Il cordoglio per la morte di Brisotto, dice il sindaco, è quello di un intero paese. Lo ricordo come una persona estremamente solare, positiva, un ottimo padre, un ottimo papà di famiglia, con una famiglia molto unita. Siamo davvero affranti e frastornati da questa cattiva notizia. Ecco. Sarà la Procura della Repubblica ora ad appurare eventuali responsabilità. Al Comune non resta che stare vicino alla famiglia. Come amministrazione, come comunità faremo tutto quello che potremo per questa famiglia e per stare vicino a loro. Chiaro, non possiamo restituire la persona cara, però tutto quello che si potrà fare lo faremo certamente. Oltre al danno, la beffa per le lavoratrici di una cooperativa che si occupa delle pulizie all'interno dell'ABE di San Siro avevano denunciato molestie da parte dei profughi, ma ora la Procura vuole archiviare il procedimento. Sentiamo. Avevano denunciato le molestie subite all'interno dell'hub di San Siro da parte di alcuni migranti. Ora però, a distanza di pochi mesi, le lavoratrici di una cooperativa che si occupava delle pulizie all'interno della struttura d'accoglienza stanno subendo una seconda umiliazione. La Procura di Padova ha chiesto l'archiviazione del procedimento. Tra le motivazioni si può leggere l'impossibilità per la Procura di individuare e identificare i responsabili. Ovviamente il sindacato e le stesse lavoratrici sono stupite di questa motivazione, in quanto tutte sono disponibili, sono sempre state disponibili a riconoscere, descrivere e individuare i responsabili. Uno dei presunti responsabili pare sia stato addirittura trasferito dalla prefettura. Le lavoratrici, dopo aver avuto il coraggio di denunciare le molestie ai carabinieri, ora sono turbate e deluse, anche perché alcune di loro avevano subito delle ripercussioni dopo aver raccontato alle forze dell'ordine gli abusi. Si era presentata dopo la denuncia sul luogo del lavoro ed era stata accompagnata alla porta chiedendo che si mettesse in ferie, ovviamente non condivise dalla lavoratrice ma forzate. Le lavoratrici però non si arrendono e hanno presentato in tribunale opposizione alla richiesta di archiviazione. Il sindacato a questo punto continuerà a prestare assistenza alle lavoratrici perché ritiene doveroso che sia riconosciuta la dignità delle donne e la salvaguardia della sicurezza sul luogo del lavoro. Ci spostiamo nel Veneziano, un motoscafo con 5 persone a bordo è finito contro una bricola la notte scorsa. Preoccupazione giovedì sera poco dopo la mezzanotte alla Giudecca, quando un'imbarcazione per cause ancora al vaglio dei carabinieri è entrata in rotta di collisione con una bricola, schiantandosi. A bordo c'erano 5 persone, 2 sono finite in acqua, una terza è rimasta ferita perché ha sbattuto contro un sedile riportando traumi che hanno reso necessario il suo trasferimento in ospedale da parte dei sanitari del 118. Sul posto, tra la Giudecca e Sacca Sessola, oltre ai militari dell'Arma, sono intervenuti anche i vigili del fuoco, che hanno operato fino alle 2 del mattino per mettere in sicurezza l'area e recuperare il motoscafo danneggiato, poi trainato in cantiere e sottoposto a sequestro da parte dei carabinieri. Colpo di scena nella lunga e tormentata vicenda del deposito di GPL alle porte di Chioggia. Sentiamo. La Capitaneria di Porto di Chioggia ha disposto il sequestro dell'area d'ingresso al cantiere del contestatissimo deposito di GPL alle porte della città. I militari si sono presentati alle 17 invitando gli operai che stavano lavorando ad allontanarsi, poi hanno posto i sigilli in base all'articolo 321 del Codice di procedura penale, che prevede la possibilità di un sequestro preventivo in fase di indagine in caso di situazioni d'urgenza. Non sappiamo quali siano le eventuali irregolarità commesse, commenta il vice sindaco Marco Veronese, ma siamo certi che la magistratura ha agito in modo ponderato. È un grande risultato che dimostra come le istanze mosse dall'amministrazione e da tutti gli altri soggetti non siano cadute nel vuoto. La società ha rilasciato un comunicato che puntualizza come il sequestro riguardi solo l'area d'accesso e non l'intero cantiere. I lavori resteranno comunque sospesi almeno per tutta la giornata di oggi.
Ed ancora cronaca, immagini scabrose di minorenni nel PC del parroco, condannato a 5 mesi un prete di una parrocchia del Padovano. È stato condannato a 5 mesi di carcere con la sospensione della misura cautelare il sacerdote di una parrocchia del Padovano accusato di avere nel proprio PC immagini pedopornografiche. La Procura di Venezia, competente per i reati informatici, l'ha condannato con rito abbreviato. Il sacerdote era stato perquisito durante la notifica di un avviso di garanzia nell'ambito di un'altra inchiesta avviata dalla Procura di Padova. Nel suo computer sarebbero state trovate foto orribili di bambini e ragazzini in pose hard. Per la detenzione del materiale recuperato all'interno del computer, il prete è stato condannato a 5 mesi di carcere con la concessione della sospensione condizionale della pena. Il pubblico ministero aveva chiesto una condanna più dura, 2 anni di reclusione, ma il giudice per l'udienza preliminare non ha riconosciuto l'aggravante della grande quantità delle immagini. Non abbiamo dichiarazioni da fare, ha risposto la Curia attraverso l'ufficio stampa. Stop all'accattonaggio molesto, vietato chiedere l'elemosina, firmata da Agnel, comune a metà strada tra i 2 grandi hub di profughi, l'ordinanza che prevede il DASPO urbano. Divieto assoluto di accattonaggio, vietato chiedere l'elemosina, stop ai bivacchi. Chi non rispetta le regole verrà allontanato dal territorio comunale. È attiva da oggi nel comune di Agna l'ordinanza che si rifà al DASPO urbano previsto dal decreto Minniti. Un foglio di via per garantire ordine e decoro, così il sindaco Gianluca Piva ha firmato un documento che fa entrare in vigore il provvedimento. Nel caso scovassimo una persona che compie atti contro la pubblica decenza o accattonaggio anche molesto, ma anche no, quindi anche l'elemosina porta a porta e le altre fattispecie previste appunto dalla legge di Minniti, ci permetterà di fare un allontanamento, quindi il famoso DASPO urbano di 48 ore. Se poi lo stesso soggetto si ripresenta e compie ancora l'atto, allora si può allontanare anche per più mesi. L'ordinanza è stata pensata dopo il caso di un profugo ospite nell'hub di Bagnoli, sorpreso più volte a compiere atti osceni sulla strada. Agna, comune a metà strada tra i centri di accoglienza di Cone e San Siro, ha deciso così di correre ai ripari. Negli ultimi 2 anni, da quando hanno attivato queste 2 caserme, gli episodi contrari alla pubblica decenza, ordine pubblico, qualche atto osceno è stato comunque compiuto da questi profughi dei 2 centri. La situazione è direi stagnante. Verrà sanzionato anche chi abusa di sostanze alcoliche. Oltre all'allontanamento dal territorio sono previste anche delle multe. Prevede anche delle sanzioni pecuniarie, quindi che vanno a toccare il portafoglio. E prevedono anche il limite poi l'allontanamento viene ovviamente inviato anche in questura, quindi se c'è qualche altro passo successivo che si può fare la questura viene informata. Condannato un anziano di Padova che per non pagare le multe dava da anni l'indirizzo sbagliato alla motorizzazione civile. Sentiamo. Ha trovato un modo per non pagare 29 multe, ma il giudice l'ha condannato a 10 mesi di reclusione. Protagonista un 69enne dell'Arcella. L'uomo acquistava automobili e motociclette, ma quando firmava il contratto di acquisto indicava come residenza un indirizzo di Montegrotto Terme, al quale aveva abitato solo per un breve periodo. Un vero e proprio stratagemma per evitare le multe, che nel frattempo arrivavano per i motivi più vari. Dalla Polizia Municipale di Padova in 6 anni aveva collezionato infrazioni per quasi 1.300 euro, soprattutto per sosta vietata. 29 verbali impossibili da recapitare, visto che l'uomo era diventato irreperibile sul territorio italiano. Accusato di dichiarazione mendace, dopo aver richiesto il rito abbreviato, con relativo sconto di pena, il giudice l'ha condannato a 10 mesi, con pena sospesa, assolvendolo invece dall'accusa di truffa. I vigili infatti sono riusciti a rintracciarlo dopo l'incrocio dei dati rilasciati alla motorizzazione e una volta scoperto ha tentato di giustificarsi, parlando di una sorta di dimenticanza, che ora però pagherà cara. Ed ora ci fermiamo un attimo, c'è la pubblicità. Rieccoci in studio con l'edizione regionale dei notiziari di Antenna 3. Da mesi mangia nei ristoranti di mezzo Veneto senza pagare il conto, ultimo ad essere preso di mira un ristorante vegano a Padova. È stata la polizia, lui era in sala seduto tranquillissimo e la polizia lo conosceva già.
quindi non si è neanche sorpresa, l'ha portato via. Ad Anna Maria Lelli, al personale in servizio, era apparso un cliente come tanti altri, ma quel norvegese di 42 anni, appena entrato nel ristorante vegano di via Barbarigo, era una celebrità delle cronache giudiziarie venete e non solo. Pregiudicato per insolvenza fraudolenta, da mesi mangia in ristoranti e alloggia in alberghi del nord Italia senza pagare il conto. A Padova è alla terza performance gastronomica dopo quelle in ristoranti di via Venezia e in via Falloppio. È arrivato verso le 3 ed è stato qua tutto il pomeriggio chiedendo cose molto particolari da intenditori come birre biologiche, tante informazioni sui prodotti, quindi sembrava anche una persona esperta insomma in questo campo. E alle 19:30 quando si è alzato e la mia collaboratrice gli ha fatto il conto, diceva che non aveva soldi, che era un papà molto ricco e che quindi avrebbe pagato in seguito. Il copione è noto, ripetuto con costanza ad ogni richiesta di pagamento, ma è il presunto padre, del quale in alcune varianti della storia è alla commovente ricerca per un toccante ricongiungimento familiare, e in realtà un imprenditore di Bassano del Grappa senza alcun vincolo di parentela, col quale c'era stato solamente un rapporto di lavoro alcuni anni fa. Dai modi distinti e dall'inglese forbito, il norvegese ha atteso con nonchalance l'arrivo delle forze dell'ordine. Che ha speranza di riavere i suoi soldi? No, non ho nessuna speranza, come mi ha già anche detto la questura di Padova. Se farò denuncia la farò perché sono una persona che rispetta le leggi, le regole, e spero che il mio piccolo incentivo possa far cumulo con altre denunce e prima o poi questa persona almeno buttata fuori dai ristoranti. Ed ora vi presentiamo un dispositivo di altissima tecnologia a beneficio dei bambini prematuri. L'ospedale di Vicenza, primo in Italia ad usufruirne. Il travaglio delle vaccinazioni sta andando un po' male. Vaccinazioni obbligatorie non sta andando bene. La campagna straordinaria avviata dall'ULSS 2 della Marca Trevigiana all'indomani dell'entrata in vigore della legge Lorenzin per consentire ai bimbi di nidi e materne ancora scoperti di mettersi in regola. Oggi è stata la volta dei piccoli chiamati a vaccinarsi agli ambulatori della Madonnina. Su 17 convocati se ne sono presentati 11. Ieri a San Biagio avevano portato i figli all'appuntamento circa la metà dei genitori convocati. Campioni limitati nei numeri assoluti ma comunque significativi di una tendenza che vede la Marca non certo in vetta le classifiche per bimbi sottoposti a tutte le vaccinazioni obbligatorie, e secondo il direttore generale dell'ULSS 2 la ragione è una. Quando si fanno le leggi e non vengono accompagnate diciamo da un percorso prima di educazione alle persone, è chiaro che dopo alla fine le persone si sentono quasi violentate, no? Quindi noi abbiamo l'obbligo prima di applicare sanzioni, fare tutte queste cose qua, di ovviamente convincere le persone. Il compito delle aziende sanitarie è dunque quello ora di accelerare sull'informazione e l'educazione alle vaccinazioni. Con il Comune di Treviso è stato organizzato un incontro per il 18 novembre. Nell'ex ULSS 7 di Conegliano le vaccinazioni straordinarie sono già partite ad inizio mese, prenotati 250 bimbi. Nel comprensorio di Castelfranco e Montebelluna le sedute straordinarie partiranno invece la prossima settimana. Il servizio che avete appena visto ovviamente riguardava le vaccinazioni, la campagna di vaccinazioni per i bimbi in provincia di Treviso. Ed ora invece vediamo il dispositivo di altissima tecnologia all'ospedale di Vicenza. Il contatto. Baby B, semplice il nome, semplice nella sua genialità il macchinario che lo porta, il San Bortolo di Vicenza, primo e unico in Italia a usarlo, terzo a livello mondiale. Parliamo di una tecnologia rivoluzionaria che permette alle mamme dei bimbi prematuri di registrare il loro battito del cuore e il respiro. I rumori che il piccolo sente normalmente nella pancia della mamma verranno riproposti nella culla con benefici immediati. Riscontriamo un bambino più tranquillo, con minori livelli di stress sia a livello dell'attività cardiorespiratoria che a livello di produzione degli ormoni legati allo stress, e quindi un bambino che ne beneficia a 360 gradi di questa semplice modalità di assistenza. 250 i prematuri nati ogni anno al San Bortolo, solo oggi ne sono nati 4, portando a 19 i bimbi presenti in reparto. Un quarto di questi sono gravemente prematuri e quindi hanno bisogno di assistenza molto intensiva e per tempi prolungati, e questo ci permette di essere all'interno della regione uno dei 4 centri di riferimento per le patologie legate alla prematurità. C'è un limite che è invalicabile, quello delle 22 settimane, perché la maturazione dei polmoni non garantisce ancora una sopravvivenza. In tutto il mondo si sta lottando per garantire una buona
una sopravvivenza dalle 23 settimane di gestazione in su. Attorno ai 20.000 euro il costo del dispositivo. Per far crescere anche una classe di medici, una classe di infermieri, di ostetriche all'altezza, bisogna anche fornirgli di strumentazioni, di tecnologia, e penso che è quello che Vicenza stia facendo in questi anni. L'autunno è già arrivato e si è fatto sentire, aria fresca e piogge, ormai l'estate è davvero finita. L'estate è davvero finita, è meglio riporre nel cassetto le magliette a maniche corte perché il caldo delle settimane scorse non tornerà. L'autunno è arrivato, quello astronomico oggi, ma quello meteorologico è partito il 1° di settembre e l'aria fresca di queste mattine si è fatta sentire. Mai come quest'anno settembre è iniziato proprio con un tipico clima autunnale. Dopo un'estate decisamente molto calda, siccitosa, sono arrivate le piogge e le temperature si sono anche abbassate. E per chi ancora sperava in un ritorno del caldo dovrà mettersela via, la stagione autunnale ha fatto il suo ingresso. La stagione dovrebbe proseguire sempre con questo trend, quindi con un clima tipicamente autunnale, quindi con un risveglio mattutino con temperature attorno ai 10-12 gradi, quindi abbastanza fresche. Le prime gelate in montagna, anche attualmente ci sono sopra 700-800 metri, abbiamo già il primo ghiaccio. Mite il clima durante la giornata con una temperatura di circa 20-22 gradi, ma ombrello a portata di mano perché non mancheranno le piogge. La pioggia, che sarà abbastanza frequente per una serie di perturbazioni sia atlantiche che nord europee, che porteranno finalmente le sospirate piogge facendo terminare la siccità. Ma veniamo al tanto sospirato fine settimana. Sabato sarà una giornata soleggiata, ma domenica è in arrivo una perturbazione. Ed è proprio tutto per questa edizione del nostro telegiornale. Vi lascio come di consueto alle nostre previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito e buona serata. Tempo in prevalenza stabile, ma qualche disturbo, specie al pomeriggio e sui monti delle nostre regioni. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto sarà buono al mattino con qualche foschia sulle basse pianure, cielo sereno o poco nuvoloso altrove con isolati acquazzoni sul Bellunese nel pomeriggio. Vediamo anche le temperature, le massime risultano essere più o meno stazionarie e saranno comprese tra i 21 e i 24 gradi, minime tra 10 e 15 gradi circa. Andiamo ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui avremo condizioni per lo più stabili con ampio soleggiamento e con presenza solamente di poche nubi a carattere sparso. Diamo uno sguardo alle temperature, le massime saranno comprese tra i 21 e i 24 gradi, valori minimi tra 11 e 13 gradi circa. E raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige, anche qui sarà buono al mattino, poi nubi in aumento nel corso della giornata con temporali diffusi un po' ovunque, ma migliorerà in serata. Le temperature massime risultano essere più o meno stazionarie sui 25-27 gradi, le minime invece intorno ai 10-11 gradi. Il mare sarà generalmente calmo, i venti invece saranno deboli e in prevalenza meridionali. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci.